Tre squadre in Serie A, la regione più rappresentata nel panorama del calcio a 5 femminile. La Polisportiva Marzana Canzette di Rovigo è la, definiamola, giovane veterana, avendo raggiunto il massimo campionato lo scorso anno dopo la defezione del Real Grisignano. Fra circa un mese troverà la buona compagnia del Padova Calcio a 5 e dell'Audace 5 Verona. I tre sodalizi sono stati accolti a Venezia nella sede della Giunta regionale del Veneto dal presidente Zaia e gli assessori De Berti e Corazzari, benaugurante aperitivo di una stagione che, come la precedente, incontrerà tutte le difficoltà legate a fare sport, oltretutto a livello nazionale, durante la pandemia. Il Covid è triste per due motivi. Primo, perché non porti le persone a vedere le partite ed è fondamentale. Secondo, perché ci sono dei costi decisamente superiori, ma per i tamponi, ma per i trasporti, ma per i biglietti aerei che hanno dei costi triplicati. Quindi spero che si possa normalizzare la cosa. Tamponi e vaccini sono un costo importante per la vostra organizzazione. Senz'altro, l'anno scorso abbiamo dovuto fronteggiare tutta questa situazione di tamponi praticamente settimanali anche poi per le finali. Finora sono stati tutti a carico nostro, aspettiamo i ristori che sono stati garantiti, hanno detto che arriveranno, vedremo quando. Abbiamo avuto mediamente una cinquantina di tamponi a settimana. Per fortuna con la federazione c'è stato l'accordo tramite Federlab e abbiamo risolto la cosa in maniera organizzandoci abbastanza bene. Ci può quantificare il costoso, tanto per capire un attimo? È costoso, io posso dire che il costo di tutta questa operazione qua si gira intorno ai 10-12 mila euro. Comprarsi la straniera importante per il campionato? Bravissimo, ci costerebbe forse meno comprare una straniera da portare giù per l'anno prossimo, per quest'anno anzi.